Eccoci qui cari naviganti per proporvi un primer dedicato a Centurion, approfittando della disponibilità di Simone Molaro, che in passato ci aveva proposto una lista molto particolare e che ora, grazie ai risultati conseguiti in campo, ritorna sul nostro canale con una nuova build. Passiamo da una lista spettacolare, aperta a diverse combo, a qualcosa di più semplice, almeno sul fronte del Coral Pie, scegliendo i colori Grixis, che hanno però molto da offrire, a partire da un pattern, recentemente sbannato, che sta tornando in auge tra i tavoli del formato. Ad accompagnarlo nella zona di comando un'altra vecchia conoscenza, che offre molto sia sul fronte della manipolazione del cimitero, sia nell'utilizzo degli artefatti, da sempre forieri di potenti sinergie che sfrutteremo a piene mani in questa build molto particolare. Questa volta vi parleremo di Rograk, Son of Rogak e Silas Ren, Seeker Adept. Abbiamo a che fare con queste due creature che a prima vista non appaiono molto legate tra loro, soprattutto se dobbiamo limitarne l'utilizzo vista la nuova regola della tassa nella zona di comando condivisa, ma se avrete la pazienza di seguirci andremo ad approfondire i vari aspetti a partire dalle loro rispettive caratteristiche. Iniziamo con Rograk, Son of Rogak, che con 0 mana e identità colore rosso abbiamo un guerriero coboldo con forza 0 e costituzione 1, attacco improvviso, minacciare e travolgere, e una sola abilità, Partner, necessaria per abbinarlo al nostro Silas Ren. Passiamo ora a Silas Ren, Seeker Adept, che con 3 mana, uno generico, uno blu, uno nero, abbiamo un umano, con forza 2 e costituzione 2, tocco letale, con 2 abilità, di cui una pattern necessaria per affiaccarlo a Rograk nella zona di comando. La sua prima abilità recita: ogni qualvolta Silas Ren, Seeker Adept, infligge danno da combattimento a un giocatore, scegli una carta artefatto bersaglio nel tuo cimitero, puoi lanciare quella carta in questo turno. La combinazione di un generale costo 0, apparentemente dedito a delle combat proficue, con un pattern che punta a castare nuovamente artefatti dal cimitero, non sembra collimare molto, ma in realtà questi due comandanti vanno presi singolarmente per funzioni e abilità specifiche. Qui il focus sarà quello di ottenere il massimo value possibile, anche attraverso le molte tech presenti tra le 99, per fare in modo di costruire, presto e bene, delle combo in grado di chiudere dal nulla, in barba all'azione dell'avversario. Quindi più un piano legato ai colori e alle carte chiave, che un percorso per sfruttare sempre e comunque questi Rograk, Son of Rogak e Silas Ren, Seeker Adept, ma questi sono al momento i limiti imposti dal formato e dalla tassa condivisa, che si possono aggirare con i giusti accorgimenti. Lo scopo dell'archetipo, come accennato nelle premesse, non è tanto di castare i nostri Rograk, Son of Rogak e Silas Ren, Seeker Adept senza uno scopo preciso, ma in sinergia con le restanti 98, quando abbiamo bisogno di costruire qualcuna delle nostre chiusure. Una prima possibilità arriva dalla combinazione di Jace, Wielder of Mysteries, con la più classica delle magie per l'automill, Tainted Pact e Demonic Consultation, per un effetto praticamente immediato che potremo proteggere piuttosto agevolmente con il nostro reparto interazioni. L'altra è basata su un incantesimo iconico del formato, Underworld Breach, che ci permetterà in questo caso l'automill dell'opponente, grazie a Brain Freeze e al cast compulsivo di Lion's Eye Diamond o di Lotus Petal, per mana infinito ottenibile dal cast e dal sacrificio di uno di questi due artefatti a costo 0. Non abbiamo solo questi modi per imbrigliare la partita, anche perché possiamo annoverare un viandante come Narset Portal of Vase, che grazie a magie come Wheel of Fortune e Windfall potrà ridurre all'impotenza il nostro opponente, non dandogli modo di avere carte a sufficienza per contrastarci. Questo piano, all'apparenza semplice, necessita di un setup minimo, anche perché in alcuni casi richiede mana o carte specifiche, quindi buona parte della lista, visti anche i colori a disposizione, punta ad avere mana in fretta, anche grazie a una serie di sassi: Arcane Signet, Dimir Signet, Felawar Stone, Mox Amber, Mox Opal, Talisman on Creativity, Talisman on Dominance e Talisman on Indulgence. Non avendo altre componenti di ramp e dovendo sostenere in alcuni casi costi di cast specifici piuttosto onerosi, queste sono le opzioni migliori, ben supportate anche da Silas Ren, nel caso qualcosa finisse nel cimitero prematuramente. E visto che nella zona di comando abbiamo Rograk che non costa mana se il primo generale a essere lanciato, con Paradise Mantle e Springleaf Drum, potremo sfruttarne l'ingresso, per quel mana in più colorato che ci potrebbe fare comodo in determinati frangenti. Ci sono però dei modi ancora più esplosivi per ottenere mana in abbondanza attraverso Cabal Ritual, Kuninve Wick, Dark Ritual e Jesse's Will, abusando anche in questo caso di Rograk, che può spuntare in campo al momento opportuno per rendere più efficace buona parte di queste magie. Un mazzo base combo che si rispetti deve dotarsi di ottimi strumenti di card draw, e grazie al nero avremo ottimi elementi tra Ad Nauseam, Night Whisper e Village Rites per avere carte in più su cui contare, soprattutto se siamo alla ricerca di qualcosa di specifico. Anche tra gli artefatti abbiamo qualche opzione tra Ethereal Spell Bomb, Mishra's Bubble e Urza's Bubble, prediligendo puntare su quelli che non costano molto mana e possono venire castati nuovamente dal cimitero senza sforzo con l'aiuto di Silas Ren. La parte del leone però la faranno alcuni incantesimi, Necropotes e Yawgmoth Bargain, che incideranno pesantemente sui nostri punti vita, ma ci possono dare, in estrema sintesi, così tante carte da valere il rischio di erodere il nostro salvadanaio con consistenza.
E visto che alcune delle nostre tech è bene che finiscano nel cimitero, useremo qualche carta che punta a gettare qualcosa di specifico nel grave: Chart of Course, Dread Dispute, Titan Indulgence e Third of Clonage, in particolare i nostri artefatti chiave, utili per chiudere o fare value. Chiaramente una componente importante del mazzo è basata sui tutori, in particolare verso gli artefatti, con Emery Lurker of Velok, più votata a scavare nel grimorio, e Goblin Engineer, con Urza Saga, veri e propri strumenti di ricerca dei pezzi giusti per chiudere dal nulla. Non mancano poi quelli ad ampio spettro tra Dark Petition, Diabolic Intent, Gamble, Grim Tutor, Profane Tutor, Solve the Equation e Whisk Cloud Talisman, spaziando in tutto quello che ci offre copioso il Color Pie Grixis, pronti a trovare quel che ci serve per arrivare a vincere prima del nemico. Infine chiude questa sezione un paio di staple sempre buone, anche in questa build: Hullbreacher e Ragavan Nimble Pilfer, capaci di darci quei boost importanti per fare il nostro match prima del previsto. Con una buona fetta del mazzo pronta a chiudere grazie agli elementi presenti e al supporto di Rograk, Son of Rogak e Silas Reen e Seeker Adept, gli spazi per interagire con gli avversari di turno sono limitati al minimo sindacale, giusto per proteggere al meglio le nostre giocate chiave. Avremo sicuramente bisogno, in questo caso più che mai, di scolpirci la mano grazie a un cospicuo pacchetto di cantrip con Brainstorm, Gitaxian Probe, Ponder, Preordain e Slash of Hand, a cui affiancheremo l'Indus Vault, pronto a farci scavare molto nel grimorio in cerca di qualche pezzo importante per chiudere. Ci serviranno molto anche gli scartini, principalmente per conoscere la mano del nemico, sfilandogli qualcosa di molesto con Dures, Inquisition of Kozilek e Tuxais, ma punteremo principalmente a proteggere le nostre giocate nel nostro turno, perché spesso ci porterà alla vittoria senza battere ciglio. Il comparto counter parallelamente ci darà modo di domare le risposte del nemico, ma non avremo poche scelte specifiche per questo aspetto, tra Flusterstorm, Force of Will, Mental Misstep, Mud of the Mistle, Pact of Negation, Spell Pierce e Tale's End, puntando solo su quello in grado di coprire le carte che possono precluderci la vittoria. Tra la removal annoveriamo solo Lightning Bolt, ben poca cosa, ma con le vratte abbiamo qualcosa in più, visto anche che non avremo quasi mai creature in campo, con Cyclonic Rift e Toxic Delage, a darci manforte verso i board più aggressivi e popolosi. Infine, per rallentare quanto basta il nemico, in linea con la nostra propensione a rendere gli artefatti resilienti, avremo Pidden Needle e Sorcerer's Spice Glass, con i nostri effetti di lock specifici, che ci possono aiutare verso carte che vanno a colpire le nostre chiusure principali. Per Simone Molaro ipotizzare una lista intorno a questi Rograk, Son of Rogak e Silas Reen Seeker Update è stato facile come bere un bicchiere d'acqua, visto cosa offre l'Io al Koboldo, sin dai suoi primi spoiler, soprattutto per il suo costo a zero, molto versatile. Prima del ban di questo generale, tanto semplice quanto efficace, fu un susseguirsi di sperimentazione. La prima, e forse quella più iconica, arrivò con Tevez's Das Doom of Fools, per un gameplay che valorizzava Tendrils of Agony e in generale le meccaniche Space Slinger. Lo strapotere di questa accoppiata venne ben presto giustamente rimossa dal formato e il nostro Rograk se ne ritornò mesto nel raccoglitore, ma il recente unban, unito a una serie di cambi sul fronte delle carte disponibili tra il 99, ne hanno rivisto completamente l'utilizzo. Ora, grazie anche alle intuizioni di un altro The Builder, Alberto Ferloni, si è passati a questo Silas Reen Seeker Adept, nell'ottica di aggiungere il blu all'equazione, rivedendo l'uso dei comandanti in modo oculato, vista la tassa di comando condivisa, arrivando a un mix letale di combo assortite in uno dei color pie più ricchi ed efficaci. Con un archetipo come quello concepito da Simone Molaro attorno a questi Rograk, Son of Rogak e Silas Reen Seeker Adept, è chiaro che tutto il nostro piano di gioco si deve sviluppare nei primi turni, risultando quasi sempre esplosivo e micidiale. I primi 2 turni saranno determinanti per ottenere tutto il value necessario per assemblare e proteggere una delle nostre chiusure, o attraverso Jace Whisper of Mysteries, con Titan Pact o Demonic Consultation, oppure con Underworld Breach, in combinazione con Brain Freeze e un sasso tra Lion's Eye Dynamo e Lotus Petal. Con ben 2 piani possibili, il nostro koboldo diventa il grimaldello per entrare subito e fornire o più mana, grazie a alcuni enabler specifici, o più carte, avvantaggiandoci a tal punto da non dare modo più al nemico di poterci impensierire, mentre noi mettiamo all'opera nelle nostre win condition. Il ruolo di Silas Reen Seeker Adept in tutto questo sembra marginale, a parte offrirci una combinazione colori perfetta per avere tutti gli elementi tra i colori a disposizione, ma nelle partite di attrito, se entra e riesce a restare in campo, ci offre una recursione che metterà in crisi tutti gli archetipi che puntano a una forte interazione. Tra Mishra's Bubble, Sorcerer's Spice Glass e Wish Cloud Talisman avremo diversi bersagli papabili, che ci potranno permettere di tenere testa agli avversari più ostici, sostenuti dal nostro comparto interazioni, che non è molto esteso, ma può essere trovato facilmente grazie agli elementi di vantaggio presenti nel mazzo.
Insomma, un duo, quello composto da Rograk, Son of Rogak e Silas Ren Sikradep, che vive in simbiosi nella zona di comando per finalità ben precise, a partire dal Colopai e dall'utilizzo smodato degli artefatti, che riescono, a dispetto dei vincoli del ruling, a dire ancora molto tra i tavoli del Centurion. Grazie ai consigli del nostro The Builder, proviamo a comprendere come questa lista basata su Rograk, Son of Rogak e Silas Ren Sikradep si posiziona nel meta Centurion, rispetto ai diversi archetipi che al momento bazzicano tra i tavoli da gioco. Questo mazzo, puntando a essere molto veloce, non ha dei veri e propri matchup sfavorevoli, ma contiene una fragilità tipica dei combo deck, che necessitano di più pezzi specifici per raggiungere con profitto una chiusura, senza trovare ostacoli. Verso gli agro deck siamo intorno a un 60-40 per noi, visto che non hanno tendenzialmente delle interazioni che possono infastidirci. Per contro, perdendo molti punti vita da soli, rischiamo di diventare una facile preda dei loro assalti, quindi dovremo puntare a essere molto rapidi, chiudendo entro il quarto, quinto turno al massimo, prima di soccombere. Verso i combo deck, visto il meta attuale, che non ne vede di puri in azione, abbiamo un buon 60-40 a nostro favore, grazie alla nostra velocità innata, superiore, in media, rispetto alle chiusure tipiche di questi avversari. Verso i control deck non siamo messi benissimo, con un 40-60 a loro favore, soprattutto dal G2, quando sapranno cosa aspettarsi dal nostro game plan. Qui converrà scegliere mani meno veloci, ma più in grado di offrire un vantaggio carta necessario per avere le coperture del caso per le nostre chiusure principali. Visti i tanti passaggi che hanno portato Simone Molaro a realizzare questo archetipo basato su Rograk, Son of Rogak e Silas Ren Sikradep, non sarà facile introdurre novità tra il 98, a meno di aggiunte importanti provenienti dalla casa madre. Con la dipartita di Misk and Bo, Timeless Heroes tra i tavoli del formato, l'unica variazione ipotizzabile può arrivare con la sostituzione di Sorcerer Spice Glass, con qualche carta in grado di interagire con i cimiteri avversari, come Nini Spell Bomb o Soul Guy Lantern, in perfetta sinergia con Silas Ren, oltre che tutorabile da Urza Saga ed altre tech del mazzo. Insomma, ben poco da modificare per un archetipo concepito intorno a questi Rograk, Son of Rogak e Silas Ren Sikradep, limato in ogni dettaglio, a cui sarà ben difficile che sopraggiungano con i nuovi set bombe in grado di spostarne gli equilibri. Siamo arrivati alla conclusione di questa disamina. Ringraziamo Simone Molaro che ci ha guidati alla scoperta di questo strano duo nella zona di comando, capace, nonostante i limiti imposti dal ruling del formato, di dire ancora la sua, con vittoria al fulmicotone. Se amate il Colopai Grixis e volete puntare un pieno combo rapido e letale, questi Rograk, Son of Rogak e Silas Ren Sikradep potrebbero fare a caso vostro, miscelando sapientemente resilienza e rapidità, come ben pochi comandanti al momento sono in grado di ottenere. Per ulteriori approfondimenti o anche solo per saperne qualcosa di più su questo formato, seguite il canale su YouTube Centurion TV. Il link è presente in fondo a questo video, dove troverete matchup, guide alle build e una community sempre pronta a darvi spunti e consigli. Direi che questo è tutto per questo video, grazie per averci seguito e non dimenticate di commentare, condividere e sottoscrivere il canale per ritrovarci sempre qui su Underground Sea.